Ricevono da 53 comuni quasi 1 milione di euro per visite mediche inesistenti e cani già deceduti. È questa l'operazione condotta dalla Guardia di Finanza di Pordenone, che ha portato alla luce una frode su fondi pubblici destinati al benessere degli animali, legata a un canile del Friuli occidentale. L'indagine di polizia erariale della Guardia di Finanza parte all'atere di quella di polizia giudiziaria e quindi riguarda la ricostruzione dei contributi percepiti da questo canile dal 2011 al 2020. In base alla ricostruzione fatta e alle indagini svolte dal nucleo di polizia economico-finanziaria di Pordenone, è emerso che oltre 980.000 euro di contributi versati da ben 53 comuni tra Friuli Venezia Giulia, Veneto e in un caso anche Puglia riguardavano prestazioni veterinarie mai rese oppure cani che non erano ubicati presso la struttura dichiarata come canile, ma presso l'abitazione dei proprietari. Tra le irregolarità emerse infatti spicca il dato relativo alla presenza dichiarata di 152 animali nel canile. Secondo gli accertamenti della Guardia di Finanza, ben 132 di questi sarebbero in realtà già deceduti. I gestori avrebbero falsificato la documentazione, includendo anche questi animali nelle richieste di rimborso, al fine di ottenere fondi pubblici per cure e visite veterinarie mai effettuate. Il sequestro comprende inoltre 27 conti correnti e 21 immobili, tra cui una villa di lusso. Il provvedimento è un provvedimento di sequestro conservativo emesso dal presidente della sezione giurisdizionale della Corte dei Conti del Friuli Venezia Giulia, quindi è un provvedimento che non ha nulla a che fare con il procedimento penale. In ogni caso gli immobili e i conti correnti sui quali è stato apposto il vincolo sono posti a garanzia del credito erariale, quindi dei contributi versati indebitamente da quei 53 comuni che all'esito del giudizio che si terrà presso la Corte dei Conti potrebbero venire risarciti delle somme indebitamente elargite.